Il posto fisso non si taglia tutti i mesi, le fai ripagate, la pensione, la pensione, la pensione, la pensione, la pensione, la pensione, la pensione come è fatta? Io per un posto fisso sarei disposta a tutto, questa azienda è giovane, io sono giovane, io investo su giovane, qui siamo tutti un po' copy, un po' art, un po' account, diamo un'occhiata a questo Senti io non so come dirtelo, ti devo licenziare Finiscilo A Lucia, questo dice che originario è proprio fatta la guerra unica Quanti cazzo di master vogliamo fare prima di lavorare? Io penso che una volta mi sono sognato mia madre con la testa di mio padre Che partita? Il tuo capo ha il telefono Passamelo C'è da svuotare un hangar Magari Le faremo sapere Il tuo capo ha il telefono